Alberto, frate vieni qua Io so che c'è un brano molto molto particolare adesso, cioè è il tuo ultimo lavoro, proprio il tuo ultimo, fresco fresco Sì, sì, edito dalla Galetti Boston e dalla Edison E tra l'altro ricordiamo anche che tutti i brani di Alberto Selli, quindi partiture, CD, qualsiasi, anche le basi stesse Se volete appunto rienterpretare i suoi brani, basta scrivere alla Galetti Boston e potete trovare tutto, gratuitamente Poi anche attraverso Facebook, contattatemi direttamente, vi arriveranno fino a fine Facebook, Alberto Selli, con i suoi 10.000 profili, che non ho ancora capito ancora quali, però sono 10.000 Tra poco ne faremo uno solo Alberto, già il titolo mi piace, ma spiegamelo tu, O Pesce Fresco O Pesce Fresco Cosa ridete? Ma è vero? Guarda la gente, già ride la gente Diciamo che è la sera di un grosso competente di pesce Che sa distinguere la differenza tra quello congelato, tra quello di allevamento e tra quello di mare Sì, quindi c'è una distinzione C'è una grossa differenza Da pesce a pesce, per questo lo sappiamo anche noi donne Ovviamente Siamo noi che compriamo di solito al mercato Del resto il pesce va caro, no? Sì Sì E ovviamente si gioca, sai, un po' come alla mia maniera Come amo giocare con tanti doppi sensi L'arte del dire, ma non dico Poi è il momento proprio del pesce Ma è un momento proprio particolare E' estivo poi Ma dai Anche perché io lo amo Io faccio un pazzito Sono uno che mi cucina Ah, anche tu hai il pesce? Perché tu non lo sai Se quando andavo da me non mangiavo solo pesce Eh, non lo so Però mi parlavi prima di queste doppie cose un po' strane Che tu hai il pesce Ah, ma perché sei tu che alludi ad altro Vedi? No, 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 no Allora io in questo brano mi pregio del grande intervento di Ciccio Merolla Che è un grosso percussionista Dopo le esperienze di Don Benato James Zenese D'Angelo Poi Alberto Setti Ciccio Ah Lui è nata questa collaborazione con lui Ho tanti attori in questo video Ecco perché ci teniamo a farlo vedere Che noi faremo anche vedere il video Sì Da Oscar Di Maia a tanti altri attori Insomma la canzone spero che vi piaccia È un pop dance Quindi speriamo Speriamo bene Ma poi No, no, ma il pesce piace tutto E qui ti piacerà anche la canzone, giusto? Poi sei fresco, giusto? È pop dance È pop dance Vai O pesce fresco Alberto Selli Vai Applausi Come rollo Come rollo di riccio Come pizze in un spallo A roppe di gianna Ruppallo di un cavallo Come canta be Frate ma be Coppa si pizze Sembo rinde Non è in davvero Sceglie sembo meglio Hai da una tavola Metta tre E qui E qui E qui E qui Il pesce fresco a Napoli è cultura Poi Nel mio quartiere se ne vende a chi Gaetano che è davvero un competente Conosce se è di male veramente Prima lo toccherà E poi lo donerà La triggia per Gaetano è una bontà Hai da me la piace a drink E se non è da mozza non sa più Hai da me la piace a drink E adai se scegli a roba meglio Quando non le piace o pesce Tocca a to Sembo stanno in su post Tocca a to Soccata e sape pure Non è da me la piace a drink Hai da me la piace a drink E specialmente come lì la d'olio Hai da me la piace a drink Noi orne senza drink Io già presto Mi tantava la frana Se è pesce fresco dall'occhio alla spesa Poi Ma costa dare fa attenzione al peso Quello di allevamento è più diffuso Ma se è di male è tutta un'altra cosa Gaetano lo sa già E con abilità Acquista sempre il meglio che ci sta Hai da me la piace a drink E se non è da mozza non sa più Hai da me la piace a drink Mi adai se scegli a roba meglio Quando non le piace o pesce Tocca a to Sembo stanno in su post Tocca a to Tocca a to Sembo pura E spara mia Hai da me la piace a drink E specialmente Rovellino Hai da me la piace a drink Non è da me la piace a drink Non è da me la piace a drink Non è da me la piace a drink Hai da Hai da me la piace a drink E si non è da morto, non c'ha vigno Ai dà nel viaggio ad regno Vi adai se scegni a roba meglio Quando la viaggio viesce, tocca a to Se un bostano al suo busto, tocca a to Soca a te, sape pure spara a nia Ai dà nel viaggio ad regno Ecco mai se sta andando a me la bella Ai dà nel viaggio ad regno Vi adai se scegni a roba meglio Su, su Guarda, non ho parole, non ho parole Alberto, vieni qua, vieni qua, vieni qua velocemente Mi piaceva quel punto che diceva Quando le piace il pesce, tocca, tocca Bisogna toccarlo Vabbè dai, non dico niente Per capire che pesce è Mi faceva ridere quel punto E andiamo a...